Do you know some of the Italian artists? Conosci qualche artista italiano? Not many, no I don't. Not many? Not even one? Alice. Alice, ecco, Alice la conosce. Do you like to make a duetto con Alice? Fareste un duetto con Alice? That might be fun. And sing an Italian song? Sure, why not? Allora, cari autori italiani, avete a disposizione Whitney Houston. I'm asking to the writers to write songs for you, for the Italian ones. Ok. E scrivere canzoni per lei, perché conosce Alice, quindi potrebbe anche fare un duetto con Alice e sarebbe una grande soddisfazione che un autore italiano scrivesse una canzone per Whitney Houston.